Honda CB1000R, motore 1000 4 cilindri derivante dal CBR1000, forcellone monobraccio di derivazione della serie VFR, pinze a tacco radiale Tokiko sempre di derivazione CBR, come anche una forcella a teli rovesciati, un'estetica che si propone un po' diversa da quella che era la tradizione delle nude Honda e comunque una moto che si è direi discretamente affermata sul mercato.